DEMENTI Gli ha il mamma Ecco la Oh Sei il aria Vince Fate tutti un applauso Capito qui Capito voi siete ai miei piedi Ho sentito No Ok Che siete i suoi Tu sei Sei una latra Sei una matta furiosa Oh Murere Guarda Murere Murere lei Carmi bravi ragazzi corta fine Nicolò dacci una soddisfazione dai urla bestemmia di una parolaccia vuole che ti pare dai ecco perchè Nicolò ha due colonne eccolo a bordo io la lascio Nicolò io ho cinque colonne a differenza tua a porta era guido la svegliati allora ragazzi ecco bravi grande guido che potenza guarda guarda bravissima grandi no face guido ho capito ragazzi siamo tutti qua la blasa vai tu brava ragazzi secondo me è qui cosa che cosa ho visto cos'era cosa dico no brava la blasa no sto taggando un pochino ho sentito un urlo all'attaccone ma li sei qualificato? no che non mi so io sono morto prima ti devi qualificare è molto prima è molto prima io sono morto il primo round è molto prima ah proprio così bravo bravissimo eh non lo so non lo so laggava un pochino ah qui comunque devi essere contento perchè ti ho messo laser trash laser ma io non lo so fare laser laser si qua piove si qua muore poi piove allora adesso occhio e là occhio e là ec niente è morta no ragà comunque comunque raga penso che Faremo lo speciale Un milione di iscritti Domani io arrivo a un milione di iscritti Proprio easy Ma ci sono tanti iscritti Quanta roba Quanta roba Ci sono i tuoi iscritti Cioè io dico Sui fratelli del gaming Dai come sei morta Rimaniamo io guidoman Ragazzi aiuto Ragazzi Dementi Dementi Sono caduto Dai ragazzi Dementi ci vediamo la prossima Migliorare Stiamo partendo Guido inizia questo nuovo round con una bestemmia Vai E questo non le vogliamo sentire E io le lascio A me non me ne frega niente Aia io le lascio Bene Ragazzi Non mi dico Potete rinvitare Che non ho fatto fa Dobbiamo rifare il turno Dai Abbiamo il demente tra di noi Dico No perché dovevo cambiare il piste Andiamo a lì Lo vede L'ho vinto Wow sono fortissimo Aspetta che noi Noi finiamo questo round E poi tiriamo No Sei finta Che sei scarsa Ti ha detto che sei scarsa Ti ha detto che sei scarsa Chi l'ha detto Che secondo te Guido che può essere Guido che lo vede Questa è la tua casa Ti ha detto che ti vede No ragazzi Ragazzi Poi puoi prendere una speciale Trend iscritti Perfetto ragazzi Bravi che siete andati a No La speciale è la vita Adesso ragazzi Farò fin da di queste Bravissimo Guido Così proprio Poi qui Ah Sono me È qui Porco Nicolo che hai detto Stasera più di poi Stasera più di poi Stasera più di poi Io ho vinto Sono qualificata Adesso La disco paradise Porco disco Sì Che c'è Che mi sa qualificata Dai Sì Mi si apre Ma Nicolo adesso Di un porco disco Vai Porco disco Bravissimo Ottimo Quello sembra Guido Guido Urla O bestemmio Quello ti pare Cos'è Cos'è Si è bugato Guido Ti fa una zanzara in camera In che senso E no Ho andato una mosca Una zanzara Ragazzi Ma che mezzo Ma che mezzo Ma che si ha Ma No No Non fa male Sono morto Non dar No No Vario Cioè Però No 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 riuscito a cade cristian de sica pure guido mi sa che ho preso è che questo sarà l'ultimo round perché ancora sta così 6 questo è l'ultimo round perché poi la plaza deve andare a dormire e a bere sì di andare a dormire a bere il latte i menti si parte o questo video dei fratelli del gaming come accettino la stagia perché ho finito la bella ma questo è il mio pezzo suor allora la plaza ha detto che è fortissima guido se è mutato credo comunque io sono ancora al primo piano trucciate il calzino cosa ha detto e la no ma io subito qualificato bravo nicolò se ti sei unito questo john passo avanti questo è un passo avanti ma io qua non potete perdere perché se ne venga a casa vi strappo le orecchie ma c'è una persona che c'ha un nome un pochino illegale qua chi non vuoi chi sarebbe e quella si chiama porco serio famigliate e il puffo c'è sì ma vi sto invitando poco cornai a la miccia 0 12 no il ma mi sta invitando al suo gruppo ciao è come si chiamava annie temer aldo no si chiama il pizzeroduo di logo è dark angela chiuso ma ci sei dai ma nicolò ma sei un coso dai ma pure quando non la chi riesce a perdere dai ha vinto porcuna c'è ragione il guido però io non vorrei dire nulla però c'è ragione il guido però io non vorrei dire nulla dai qua ilaria perde io non vorrei dire nulla voi vedete che vinco se vinco ma io se vincere la penso e facciamo festa nazionale per tre mesi allora io intanto c'ho cinque corone eeeh mi fa la smetti di invitarmi nel tuo gruppo sto facendo il video di Ayrma della meno ma chi è eh quella te la ricordi d'arcangela d'arcangela no e non ci stava a quel video no lui non ci stava a quel video non ci stava tu non esistevi eh bra quello la l'rp l'rp su brukeven è riuscito a morire con un laser che andava a due all'ora senti lorenzo e mi sa che vinco rimaniamo io e Fizz Guido adesso adesso Guido vai tu va oh muori oh forco di c'è un solo vincitore allora raga purtroppo mi dispiace per non ci sia il grandissimo Taccone però questo video si chiude qua Godo guarda se perde la Juve Godo faccio festa e allora facciamo festa in Gemma allora sono terrestri eh appunto allora ci vediamo un prossimo video ciao Dementi ciao allora salutate uno a uno allora saluta dai allora saluta Enrico Foglia con il lagone bene Fizz Guido vai oh oh e Netemerald basta chiamarmi Netemerald senti ti chiami così siamo un gas parla siamo siamo un gas sì e saluta la Blasa ciao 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 I need you to listen, I need you to hear And don't show anything